Santino Lopresti è in edicola, diciamo in edicola l'almanacco della terza categoria che questa volta è molto più completo rispetto agli anni passati. Sì, io l'ho detto, l'ho scritto, lo dico, questo è un esempio da fare seguire alle altre delegazioni provinciali. Agrigento è partito con questa idea, secondo me è un'idea che potrebbe anche svilupparsi a livello regionale, perché no, per fare tutte le categorie ad eccezione delle provinciali, perché ho visto in qualche altra regione come la Liguria dove questo avviene, vedere le fotografie qualcuno poi nel tempo si può anche ricordare. L'almanacco, come ho detto e come ho più volte ripetuto, bene, non è come dire, è un momento di storia che resta, quindi resta impressa. Ecco l'importanza. Quest'anno Stefano lo ha allargato, non solo riservato alla terza ma diciamo alla giovanissima, ma c'è anche il calcio a 5 e tutte le altre categorie che si sviluppano nella provincia. Questo è importante, la continuità che avviene, come dicevi tu, il terzo anno, ecco, dare continuità a un progetto e anche serietà dello stesso progetto, quindi vuol dire che quando è stata pensata questa idea era un'idea valida e accolta dalle società, e io sono anche contento oggi per la presenza qui non solo delle società, dei dirigenti che vogliono, come dire, conoscere questo almanacco. Stefano, stiamo diventando un po' vecchiotti anche con questa iniziativa. Sì, questa è la quarta edizione di questo almanacco dedicato al calcio agrigentino, in particolare alle società di terza categoria, ed è un ringraziamento che la delegazione, io personalmente faccio a tutti i dirigenti di società del nostro settore che è dilettantistico. Ritengo che sono delle persone che fanno tanti sacrifici, ritengo delle persone che si impegnano in maniera non solo dal punto di vista economico ma anche personale, e ritengo che devono avere una giusta ricompensa. Noi non possiamo dare una ricompensa economica, però possiamo dare sicuramente una ricompensa morale, e credo che questo sia il modo più semplice per dire grazie a queste persone che sono vicine alla federazione e con tanto amore verso questo sport danno la possibilità a tanti ragazzi di praticare attività sportiva. Le novità di questo almanacco di quest'anno? La novità principale è l'inserimento per la prima volta del calcio femminile. Un calcio femminile che quest'anno attraverso la società Licata Calcio e Calcio 11 è entrato in questa delegazione per la prima volta da quando almeno ci sono io, e con il calcio amatoriale di calcio a 5 femminile che è partito pure quest'anno, questa nuova novità. Ci accingiamo a fare il calcio a 5 amatoriale maschile, però queste due realtà, calcio a 11 e calcio a 5, per noi diventano diciamo, un inizio importante che abbiamo voluto significare in questo nostro almanacco. E tra l'altro poi in questo almanacco, oltre alle foto di tutte diciamo, le società di terza categoria e del calcio femminile, ci sono pure due pagine sulle iniziative che la delegazione fa annualmente e che propone per far vedere il lavoro che la delegazione fa. Devo dire che questo almanacco è completamente gratuito per le società e che viene fatto grazie ai piccoli sponsor che i componenti e qualche società ci aiuta a reperire, per dare la possibilità di un almanacco bello ma completamente gratuito.